Bella raga, andate su Spotify, presalvate, andate su Amazon, preordinate, figa, prima voi mi davate il grano, io vi davo il disco, adesso voi mi date il grano, poi vediamo se darvi il disco, presalvate, va. Bella raga, vi ricordo che l'ultimo giorno per presalvare, per ordinare, screenshottare e hashtaggarmi, così voi mi date il grano e poi forse vi arriva il disco a casa, vediamo, non lo so, voi presalvate intanto, oddio, sennò come cazzo faccio a bagarmi idea? Raga, mi arrivano un sacco di messaggi in direct che dicono, ma scusa, quando io presalvo poi il disco mi arriva, non lo so, tu mi devi dare il grano e presalvare e preordinare e screenshottare e hashtaggarmi, poi figa, controlla se ti arriva il disco, che cazzo ne so. Bella raga, scrisciottatemi, presalvatemi, preordinatemi e hashtagatemi, che vi arriva a casa un bel tonno, raga, e al massimo forse vi arriva a casa anche il disco, il disco non lo so, vi arriva a casa un obiettivo, comunque presalvate. Bella raga, è l'ultimo giorno per preordinare, per presalvare, per screenshottarmi e hashtaggarmi e vi arriva a casa un bel pacchetto di grissieri, bella, sì, sì, voi preordinatemi e mandate il grano e poi io vi mando i grissini a casa, discaricate da internet. Sì, fa un culo la verdura, fa un culo un'altra cosa, mamma, ricordo, me la so scordata, ragazzi, fa un culo la verdura, fa un culo che... Sì, mamma la so ricordata, allora, fa un culo la verdura e tassi mia, me la so scordata, comunque fa un culo la verdura, vivrò per sempre senza mangiare, ce so, ce so regà, veramente, vi voglio giuro, allora, fa un culo la verdura, fino a qua, tutto a posto, e fa un culo, che era, fa un culo la verdura? Ce so regà, mo se uscito un attimo, ho piato un po' d'aria fresca, me la so ricordato, l'altra cosa è, fa un culo la verdura. Aspetta, la verdura già ho detta, vedi? Sì, che scheletta di arca, mamma mi sono ricordato, fa un culo la verdura, e fa un culo anche l'erba, la vegetazione, tutte le cose verdi, fa un culo, stupida bitch. Sì, mo chieda a lui, scusa, a te ti piace la verdura? Rispondimi no, scusa, pure a lui gli fa schifo la verdura. Rispondimi no, scusa, grazie. Grazie a tutti.